attenzione partiti allo seccato è lady aliena all'esterno terre brune lettera wimmer biografi shayon captain chic mister vellucci e bindulo in vantaggio a centropista captain chic davanti a lady aliena mister vellucci terre brune shayon lettera biografi bindulo e leggero vantaggio lungo la corda lady aliena davanti a captain chic vimmer lettera terre brune passa captain chic davanti a terre brune lady aliena mister vellucci e bindulo in vantaggio captain chic davanti a terre brune lady aliena e mister vellucci grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.